Cosa è Ento Ville? La sedia Baggedda Della Tarros Baggedda Assegna tu? No, Musu, il nuovo acquisto Grazie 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 eh però è male eh che cazzo eh la male ma cazzo è più dritto atto, atto, atto vai a l'uncaz, vai a l'uncaz zu my back bravo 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 Partei! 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 Vieni la linea Andre! Vieni la linea! Un calzo l'hanno salvata ancora... Andre! Andre vieni! Vieni la piota! Paolo! Paolo! Viste! Viste! Vieni la piota! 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 Bona mi resulta! Mądro rotto! Ok! Vieni la piota! Vieni la piota! Vieni la piota! Vieni la piota! Oh! Pensiamo a giocare però questo trattato! Vieni la piota! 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 Ciao Alla prossima L'ho pelato, è l'unico che fa gioco, è l'unico che fa gioco. L'ho pelato, è l'ho pelato, è l'ho pelato, è l'ho pelato. L'ho pelato, è l'ho pelato, è l'ho pelato, è l'ho pelato. L'ho pelato, è l'ho pelato, è l'ho pelato, è l'ho pelato. Grazie! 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 Sì! Sì! Un po' più! Un po' più! Un po' più! Un po' più! Eh, lei... Sono un po' sovrappeso, però... Un po' più! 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 Qua? Qua2 Pallò, pallò, pallò! Patto! Patto! A peo camatti! Previ tutti! Sì! I tante esercizi! Yeah! Grazie a tutti. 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 acknowledgement. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Guarda di Ru比. Guarda di Ru比. Guarda di Ru比. Tompa 배ителя Per tra tra有點gro. Vai G aspetta啊. layers sale 도la. Buongior. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.